Ma se io avessi previsto tutto questo, ho tirato un po' più presto le attuali conclusioni. Credete che per questi 4 cuori, per un like o 2 reazioni, avrei stonato canzoni? Vabbè, lo ammetto che mi son sbagliato e accetto il crucifige e così sia. Chiedo tempo, son della razza mia, per quanto grande sia il primo che ha cantato. Marianna aveva tutte le ragioni nel dirmi che Becchioni non è proprio un granché. Vincenzo non aveva poi sbagliato dicendo che Diodato vale più di De André. Giovane ingenuo, io ho perso la testa, ancora qui a cantare l'avvelenata. Pablo ed Alice, l'isola non trovata, una storia sbagliata, una storia disonesta. E allora avanti ai nuovi reazionari, forti e rivoluzionari, benvenuti a Ossia. Già adesso tutti linkano su Facebook le canzoni di Mahmood, che sono la nuova poesia. Vi chiedo venia, adesso alzo le braccia, scusate se ho cantato il 68, le mie canzoni sono un disco rotto, via la spada Don Chisciotte e sputiamogli in faccia. E adesso Federico e Rietta Berti fanno il pieno nei concerti, hanno messo su una band e insieme a torso nudo con Achille gliene restan più di 1000 giorni di me di trend. Che cosa posso dirvi? Andate e fate, voi che siete capaci fate bene. Io resto qui, c'ho già le palle piene delle vostre rime oscene e delle vostre cagate. Io magari potesse essere all'era schizzichea suonerà ieri quando io vado con Dria. E Napoli che è sempre carta sporca e nessuno se ne importa, povera terra mia. Ricordi, cantavamo Tarumbò, Napoli del pallone e dei sorrisi, di Edoardo, di Massimo Troisi, dei Lazzari felici, del principe Totò. Secondo voi ma chi me lo fa fare di stare ad ascoltare J-Ax o Rovazzi? È vero, sono loro il tormentone, sono loro la canzone, sono loro questi cazzi. Ma vedi cara amica straordinaria, noi invece intonavamo Dio è morto, è sempre quello ancora il nostro posto, dalla parte del torto in direzione contraria. La libertà che ci cantava Faber, che ci gridava Gaber, è ancora sempre la stessa. E la locomotiva corre ancora, il vento soffia come allora, Conte canta contessa. Son sempre qui quel vecchio ed il bambino, e insieme vanno ancora incontro a sera. Janus che sogna ancora la primavera, Godot che aspetta e spera, nessuno tocchi Caino. Ma se io avessi previsto tutto questo, lo avrei preso a pretesto e avrei fatto lo stesso. Mi spiace, non mi lego a quella schiera, morrò pecora nera, poi sono nato fesso. E quindi tiro avanti e non mi svesto dei panni che son solito portare. Ho tante cose ancora da raccontare per chi vuole ascoltare, e a culo tutto il resto.